Facciamoci sentire Ragazzi iniziamo a farci sentire Seguitemi tutti i tuoi cuori Tanto li sapete benissimo Più forte di nuovo Su non mi sento Dai ragazzi E per il vento La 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 E per il vento La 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 E per il vento Sicuramente più piano ragazzi Andiamo benissimo Perfetto Sorridete la stampa così siamo più belli Un'altra volta Sembra una processione E per il delpico La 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 E per il delpico La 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 E per il delpico